Senti, fatti un bagno e mettiti questo camice. Ah, mi debbo lavare! No, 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 ma ho già lavate stamattina, se mi bagno un'altra volta mi viene una colpa. Beh, ma con queste gambe piene di croste non puoi ripresentarti davanti alla signora e io non voglio rimproveri per colpa tua. Nel bagno, in quel bagno lì c'è il sapone, che serve proprio a toglierti lo sporco. E cerca di capire che non vivi nella giungla. Comportati come un essere civile, lo dico per il tuo bene. Senti in bordo, sto stanzonetto è per me. E per chi altro? Dai, vai in bagno. Mentre ti lavi io sistemerò le tue cose. Ai, io sono... Tano, ah! Ah! Ah, f***! Ah!